Primo caso autoctono di dengue in Veneto nel 2024. Si tratta di un ventenne vicentino ricoverato in ospedale ma in miglioramento. Oggi il sindaco di Malo, Moreno Marsetti, ha emesso un'ordinanza a seguito del caso di dengue accertato in zona Molina. È stata attivata, come da protocollo, una disinfestazione straordinaria preventiva che prevede interventi di eliminazione sia delle zanzare adulte che delle larve. Per 3 giorni sono previsti trattamenti con avvertenze alla popolazione, tra le altre cose, di tenere chiusi finestre e infissi. Il Centro Europeo per la Prevenzione e il Controllo delle Malattie segnala un progressivo aumento dei casi autoctoni di malattia in Europa dal 2010, legati all'aumento dei viaggiatori internazionali, al cambiamento climatico e all'introduzione di nuovi vettori. Già nell'estate del 2020 si era registrato in Veneto un focolaio di dengue con 10 casi autoctoni identificati.